Benvenuti ragazzi, siamo al Monza Pizza Bike Park Fra ha perso le parole in realtà in questo momento io mi sono impossessato anche del suo canale e oggi l'ho costretto a girare indorto ahiaiai ahiaiai posso avere l'onore di averti in uno dei miei video eh? cazzo è una proposta di matrimonio raga ma stiamo scherzando vabbè mi piace spuntare nei video mi busti con i follower ti busto comunque secondo me hai sbagliato il bici oggi si vero? ha troppi pochi pezzi no? esatto mi mancano un po' qua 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 lì cioè è corta qui no? mi manca qualcosa ne? ti seguo? dai no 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 mi mancano il panico Wow C'è assurdo Quindi tu c'è il cura 4 C'è scritto Cura 4 Guardi la pinza Cosa fai Diego Allora fai pensare sfida Qualche sfida qua Allora I transfer Se vuoi fare una cosa sbatti Un po' sbatti ti dico Non è estrema ma Magari un paio di tentativi Allora Devi fare giro al contrario Quindi vabbè E' super easy fare il panettone al contrario Però curva al contrario Fai il panettone Appena esce dalla curva normale Quello dopo lo salti tutto Al contrario Ha un po' sbatti perché devi prendere la curva Veramente veloce La curva non tiene bene dentro In questa direzione Però in realtà si riesce E poi c'è anche il rischio incidente Vabbè dai Te lo faccio vedere Vai Fai vedere Ah se vuoi Ti faccio vedere anche linea ancora più difficile Partendo da qua Falla tutta Falla tutta la sfida Ok Se arrivi tu corto siamo posti Però ha fatto malissimo la curva Stavo andando fuori di qua È lungo Perché non vedo quante chicchiette varie Questo è duro Questo qua è difficile Ma Puoi provare a fare Tanto Guarda che lo prendi nell'angolo Ma anche se arrivi un pelo corto Cioè riesci a ammortizzarlo facilissimo con le gambe Eh però me lo devi fare che vado a fermarlo da vicino Ok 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 altra sfida Altra sfida Curva Copiamo la prima gobba E poi cerchiamo di fare tre doppi Nella seconda Terza Quarta Quinta Sette Sette Settima Dai dai Faccio Fai te che è tua l'idea Mi spiace È tua Ok Un saponetone dovevi buttarlo Non dovevi non sbuncarlo Era un po' peso Era un po' bruttino però È entrato È dura Difficile doppiare il doppio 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 così Fa un po' paura la curva perché la devi prendere a stecca Infatti è quello che mi scombussola così Ok ora trovo la tua testa e provo la mia sfida Doppio doppio Io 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 Seguiamo il toto con i panetti Occhio che io li pompo un po' in su Allora parto un po' indietro Ok perché secondo me tu vai più basso Esatto Sicuro Andiamo Bye Ciao Io mi calco sempre addosso a vedere i flip davanti a me Sì Perché poi scompari dietro Non so se sei vivo o no Sì Tu pensami È toto Ok Sì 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 Sì